Easy Go Scenerisci quello brutto L'hai visto? Nooo Buon centenario! Si sta promastacrando! Buon centenario! No! Ah ah! Non te l'aspettavi, vero? Che mi sto muovendo? Ti tengo per le palle Corri Pezzo di me Non sei con lui Che sei con lui? Ho fatto? Niente Oh Che non cazzo di sangue è lì Fatelo fuori Quello che va tutti sopra Bruggiamolo Porca troia Lo becco triccio in testa Tuo Sta per piovere fuoco Incenerisci Vai giù Merda Vado io Non posso muovermi Giuseppe Non posso muovermi Mi È Estici Un Siffra Mi M Siffra Mi